Mamma Roma Mentre i secoli passeggiano come coccinelle sul tuo palmo di pietra crepata, le nuvole succhiano bellezza e rosseggiano. Perché nascondi il tuo petto dietro il nero ventaglio degli storni. Un cuore palpitando scende per le scale verso il tevere e infine si inginocchia davanti alle ombre degli angeli che adornano il ponte.